A Giulia, Giordana, Alessia, Melania, Sandra, Roberta, Sara, Chiara, alla donna, a tutte le donne vittime e inugenti di abusi, violenze e disturbi. Era il tuo tempo, donna. Era il tempo dei sogni e dell'amore. Il tempo delle illusioni e delle speranze. Volevi camminare a piedi nudi sull'erba rorida di un giara. Volevi sentire la carezza dell'abbrezza fra i capelli e l'addente lusinga del sole sulla pelle. Volevi ascoltare il rumore della risacca e il fuscio delle foglie mosse dal vento. Volevi correre e prendere a piene mani la vita. M'avendo gelido invertì la rotta, riaffata per po' le tue ali. Braccia benevole non si schiusero ad attutire la resa. Lei e i consolatori non si levarono a comportare l'abbandono. Solo il buio, velo pietoso che copre le cose e le gela allo sguardo, accolse il tuo volo. Solo le tenebre donarono per te dolci canzoni d'amore. E mentre ogeani di silenzio accarezzavano il tuo dolpore, il fondo umido di un pozzo nero fu l'ultima mulla. Grazie. Grazie.